Piacere Lorenzo, allora, agli specchietti non preoccuparti perché ci guardo io, ok? Leva di destra, salgono le marce, quelle di sinistra scendono, quando te lo dico io Piede sinistro non lo usi, di destra può prendere un acceleratore In pista, ascoltami bene e non prendi i cordoli, ok? Qua l'uscita è molto stretta, quindi fai attenzione, soprattutto qua sotto vai proprio a passo duono Perché vedi che ce la passerà, magari scappa qualcuno, non si sa Hai qualcosa a chiedermi o sei pronto? Fai perché a procedire? In procedire trovi le leve sul fianco, le levetine analogiche Ok? Ok? Adesso allora freno, schiaccia bene il freno Metti la prima Perfetto, piano piano col gas, se sei pronto partiamo Metti la passata, eh? Metti la passata, ma non si trova, avevi visto No, no, lui si è appena fermato Ok, quindi batti piano piano, attenzione a portiera Ok Ok Sterta tutto Vai, batti piano piano Ok Perfetto, attenzione Ah tu non toccano Basta, ok, vai piano, non toccano Ok Adesso qui molta attenzione perché è stretta Stai in pista, ascoltami bene che vedrai che facciamo otto giri Da voler dire Quindi, la voce E poi c'hai otto e sette Stringi bene, stringi, stringi, stringi Gira tutto a destra Ok Bravissimo Adesso qui è la testa della freccia Vediamo cosa fa quello Stop, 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 stop Così riesco a vedere Una volta passata la lambo noi partiamo Ok Un filo di gas Vai Ok Seconda Mettiti in circuito, perfetto Un filo di gas, metti la terza Perfetto Tieni bene il domani sul volante Stai tutto largo qui Fino a che non ti dico stringi Largo, largo Largo Adesso vai a stringere Stringi bene, bravissimo Bene vicino qua a sinistra Costeggi tutto il cordolo Senza mai salirci Tutto, tienilo Adesso a destra Ok Poi ti allarghi Vai, perfetto Bene, dritto qua Stringi Largo Adesso stringi Qua è così Stretto Largo Stretto Largo Ok Ok Guarda Freno terza Stai in terza Stai largo Adesso stringi Largo in uscita Ok Stretto Stretto Perfetto Largo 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 Preno a destra Frena bene Stai bene largo Come prima Bravissimo Largo Adesso stringi Bene vicino al cordolo Finito tutto Bene a destra Vicino E poi largo E poi largo E poi largo Presto Largo Largo Presto Presto E largo Gas Guarda Frena bene Certo Frena Frenati più Adesso stringi Ok Ti allarghi Stringi Sperate larga Aspetta Adesso ti allarghi Bravo Stretto Largo Largo Gas Largo Largo Freno Certo Ok Certo Stai tutto largo Largo E adesso vai a stringere Bravissimo Bene vicino Questo cordolo è il cordolo che devi sempre essere quello fino alla fine Per poi stringere vicino a questo Ok Largo Bravissimo Retto Largo Stretto Largo Stretto Largo Gas Così Guarda Guarda Freno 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 bene Stai largo Sì Ti allarghi Uscita Perfetto Stretto Ok Freno Come prima Circa a metà Così Allargati Cominci a allargarti Largo Stretto Largo Ed hai tutto il gas Vai Guarda Freno Terza Stai largo Non stringere Bravissimo Largo Stretto Perfetto Perfetto Bene vicino al cordolo Segui giusto Bene vicino qui di là E si allarghi il gas Vai Stretto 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 Largo Stretto Stretto Largo Stretto In gas Vai Largo Preno Stretto Sprena bene Sei largo Adesso stringi Largo Largo Stretto Stretto E poi di nuovo Stretto Vieni da tenere Vai Sprena Stai circa in età Ti allarghi Adesso stringi Stretto E poi ti allarghi Di nuovo Dai tutto il gas Vai Guarda Preno Terzo Perfetto Stai in età Stai largo Come primo Largo Presto Ok Vieni vicino a sinistra Vai di nuovo a destra Largo Preno Stretto Stretto Largo Largo Stretto Largo Stretto Largo Gargo Guarda Preno Sersa Preno Preno Strena bene Sei largo Stringi Stringi Ti allarghi Vieni in uscita Piano Stretto Ok Stringi Streno Stai circa a metà Come prima Largo Stretto Largo Gas Vai Preno Terzo Stai largo Bravo Stringi Bravissimo Bene vicino Bravissimo Bene vicino a destra Sersa Sersa Largo Gas Vai Preno Come sta andando Preno Sprena bene Sprena bene Largo Stretto Largo Stretto Gas Vai Preno Sprena bene dentro Sprena Largo Stringi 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 bene vicino Largo in uscita Sprena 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 stringi bene, bene vicino qua a destra, bene vicino, vai in filo di gas, vai, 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 così, bene, dritto, ok, stringi, l'arco, stretto, così, vai, vai, l'arco, stretto, comincia a dare gas, vai, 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 gas, guarda, freno, terzo, frena bene in seconda, ok, stringi, piano, boccati in seconda, l'arco, gas, vai, vai, guarda, terzo, ok, ti allarghi, largo, stretto, comincia a aumentare il gas, adesso dai tutto il gas, vai, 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 spreno, terzo, perfetto, è tutto largo, come prima, piano col gas, adesso vai a stringere, grandissimo, bene vicino a questo cordono, così, tiene un filo di gas costante, bene vicino di qua, comincia a aumentare il gas, vai, vai, gas, gas, perfetto, freno, benissimo, largo, stretto, piano, ok, piano, largo, comincia a aumentare, aumenta, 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 si taglia tutta, tutta, vai, guarda, freno, terzo, seconda, bravissimo, largo, adesso stringi, largo, gas, vai, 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 gas, freno, valenta bene, cresciamo, oh, numero uno, è arrivata, andiamo alla riuscita adesso, piano, scala, com'è stato? hai visto che piano piano abbiamo sempre aumentato il livello, più tu conoscivi la pista, prendi di confidenza con la macchina, metti i commenti, e più il livello è salito, adesso sali su quella, e ascolta il mio collega, se no, ok, tutte e due le leve, oh, veramente complimenti, eh, grazie, grandissimo, grazie a tutti